Qualche giorno fa mi è venuto un mal di testa da cervicale tremendo e quindi appena tornata a Torino mi sono fiondata ad Alessia perché è letteralmente l'unica che mi può salvare in queste situazioni. Ho fatto la mia prima seduta a fine novembre e ho notato un cambiamento abissale subito dopo. A novembre avevo praticamente un mal di testa un giorno sì e un giorno no e dopo aver fatto una seduta con lei sono praticamente spariti. Il primo mi è ritornato dopo un mese e mezzo e niente, quindi sono tornata. Ogni volta che vengo qui mi sento istantaneamente meglio perché c'è lei che mi tocca tutti questi punti che in realtà fanno anche un po' male a tratti, però sopportabile. I muscoli sono molto tesi, quindi lei va a sciogliere un po' tutto. Successivamente mi ha anche fatto vedere un esercizio da fare a casa da sola nel caso in cui mi ritornasse uno di quei mal di testa atroci. E infine, come ogni seduta, poi mi ha fatto alzare, mi ha fatto dire un po' le mie sensazioni e penso si possa capire dalle mie facce quanto mi sentissi meglio. Ma eccoci arrivati al momento più bello e anche quello più atteso, quello dello scrocchio. Vi dico solo godetevelo. Molle, molle, molle. Ti amo. Sei la mia vita, te lo giuro. Molle, molle, molle. Apri la bocca. Ti fa sempre ridere. Sì, tutte le volte mi sciocca. Che bello.